Ci sentiamo in dovere di soffermarci, seppur brevemente, a sottolineare la nobiltà della voga veneta, che si differenzia non poco da quella praticata in tutte le altre città di mare del mondo. Già la posizione eretta e non seduta conferisce un'immagine di fierezza sconosciuta nelle altre città marine. Se poi consideriamo la gondola, imbarcazione che incarna perfettamente questo concetto, non troviamo nessun natante che le si avvicini anche solo vagamente per sviluppo tecnologico. 13 essenze di legno diverse concorrono alla realizzazione di questa magnifica barca, lunga circa 11 metri, e costruita con forma asimmetrica e leggermente inclinata per consentire una perfetta manovrabilità anche governandola da soli. O ancora, prendiamo le forcole, cioè gli scalmi delle barche veneziane. Sembrano meravigliose sculture che non trovano nessun paragone nelle altre culture marine. Sono infatti concepite per utilizzare il remo con quella tecnica che va sotto il nome appunto di voga veneta. Lo sapete, si tratta di una tecnica un po' speciale. Noi voghiamo in piedi, girati in avanti, con un remo solo sulla destra. Perché? Perché in alcuni casi i canali sono talmente stretti che non ci stanno fisicamente due remi, ecco perché è un remo solo. E io sono girato in avanti perché ho bisogno di vedere dove vado, perché se remassi al contrario, come si fa nel resto del mondo, non vedrei niente e ci sarebbe un incidente ogni 5 secondi. Quindi ecco perché noi diciamo che qui a Venezia si voga con la testa, mentre nel resto del mondo si voga col culo. Allora, come funziona? Il remo è quasi sempre dentro l'acqua. Quando io spingo il remo in avanti, la pala è dentro di piatto nell'acqua, quindi la barca avanza, ma immediatamente tende verso sinistra, perché ho un remo solo da un lato. Quindi quando torno indietro con il remo, devo inclinarlo di quel tanto che mi permette di direzionare la barca, quindi remo e timono. Spingo e correggo. È un movimento di polsi, quindi l'inclinazione del remo che mi permette di governare, di dare una direzione precisa alla barca. Sembra semplice, ma non esattamente. Il nostro amato Tiziano Scarpa ci fa notare la statua di Boccioni titolata Forme uniche della continuità nello spazio. È una statua che rappresenta il movimento, o meglio, è il tentativo di Boccioni di raccontare il movimento dal punto di vista dell'immobilità. Ma in realtà Boccioni non ha inventato niente di nuovo, dato che la statua non è altro che un insieme di forcole. Sempre Tiziano Scarpa ci fa notare che la forcola è anacronistica, non nel senso che sia sorpassata, ma al contrario perché è un oggetto avveniristico progettato nel passato. Sembra infatti sagomata da un designer finlandese del Novecento. Bene, è proprio grazie alla forcola che la gondola può muoversi così leggera e agile. In pochi centimetri quadrati il gondoliere, con un gioco di polso sulla forcola, muove questo bestione lungo 11 metri che si disimpegna da un ingorgo apparentemente impossibile. Anche questa è magia veneziana. Vi invito comunque a non cadere nel cliché che vede la gondola come un'unica barca tradizionale veneziana. Non è vero, ne esistono almeno una quindicina di barche tipiche veneziane. Il sandolo, la mascareta, il pupparin, lo sciopon, la caorlina e via de Ongo a forza de remi. Si può ben dire che la potenza delle Serenissima si fondasse, oltre che su uno spregiudicato spirito mercantile, anche sulle braccia delle sue genti, che, non bisogna dimenticarlo, fino al XVI secolo vogavano nelle galee per libera scelta. Per capirci, i rematori non erano prigionieri, ma erano persone regolarmente stipendiate. Ed era un mestiere piuttosto richiesto perché? Perché a queste persone era concesso, o quantomeno si chiudeva un occhio, di effettuare un loro piccolo personale privato commercio, quindi parallelo al commercio importante del loro datore di lavoro. E dove mettevano fisicamente queste merci? Nell'unico posto possibile, cioè nella panca, sotto alla panca sulla quale sedevano per remare, da cui il modo di dire effettuare un'attività sotto banco. Chissà se erano giunte in città notizie circa Camus de Lorrain, geniale meccanico che costruiva automi per il re di Francia e che nel primo Settecento, nel porto di Tolosa, sperimentò un enorme, gigantesco remo meccanico in grado di muovere grandi battelli in condizioni di acque calme. Nonostante il buon esito, non fu incoraggiato dal suo sovrano e finì in miseria ramingo per l'Europa. Non passò però da Venezia.
Forse temeva di fare una brutta fine nelle mani dei gondolieri. E chissà se, come era in uso in tutte le grandi città d'Europa per i portantini e i codega, anche i gondolieri portassero alla cintura una clessidra per valutare le proprie prestazioni in base al tempo. Oggi, nella motorizzazione generale, oltre ai gondolieri, restano gruppi di appassionati che si raccolgono in associazioni sportive dette remiere, dove è anche possibile prendere lezioni di voga veneta, perpetuando quindi una tradizione millenaria. Vi invitiamo pertanto a provare l'esperienza di prendere in mano uno dei nostri remi e imparare a vogare alla veneta. Ah, se vi state chiedendo cos'è questo oggetto misterioso alle mie spalle, è suo. Ciao ciao, ciao ciao, saluta. Ciao ciao.